Vabbè, senti io non lo so che cosa tu vuoi dire, non ti capiamo. Che cos'è questa roba qui? È una cosa che si beve, che cos'è? La birra! Eeeh la birra! Guarda, è solo per la simpatia, dov'è la birra? Dov'è la birra? È caduta la birra, guarda! È caduta la birra, guarda che si è tutta qui sotto, smotto tutto, la birra, la birra. Oh mamma mia che puntata!